Continua la favola della neopromossa Brindisi che al Fanuzzi batte anche il Grumentum Valdagri e sale al comando in solitaria. Padrone di casa avanti con l'ex Francavilla Marino che piazza la palla sotto l'incrocio dei pali. Alla mezz'ora del primo tempo è Montaldi a mettere a segno la rete del 2-0. Poco dopo Cavalieri accolcia le distanze, ma il risultato non cambierà più. La Gelbison, unica compagine ancora imbattuta, continua il suo momento magico e, dopo la vittoria di Francavilla, ottiene altri 3 punti lontano dalle mura amiche che la proiettano in seconda posizione. Stavolta a farne le spese è stato l'ottimo Fasano di questo avvio di stagione, battuto al Curlo da una punizione dello specialista Uliano, complice un incerto Suma. Importantissima affermazione del Foggia che si impone al Monterisi di Cerignola e sale al terzo posto a pari merito con il Gravina a -2 dalla vetta. Decisiva l'iniziativa di Campagna a un quarto d'ora dalla fine. Terzo successo di fila al vicino per il Gravina arrivato nel derby della Murgia con la team Altamura. Uomini dello Seto in vantaggio con Bidà, imbeccato da Dentamaro che aveva raccolto il pallone dopo il miracolo di Guido sul rigore di Santoro. Il bomber si rifà nella ripresa realizzando il 2-0 dopo il gran numero di Ficarra sulla destra. Dopo 2 sconfitte consecutive, il Bitonto torna al successo espugnando il San Francesco di Nocera inferiore. Ma i Molossi avevano avuto la grande opportunità per l'1-0, ma Figliola ha ipnotizzato Pozziello dal dischetto. Nella ripresa sale in cattedra Patierno che regala il successo ai suoi firmando una doppietta di testa dagli 11 metri. Contro il Sorrento, seconda sconfitta stagionale al Iocovone per il Taranto per effetto del gol di Bonanno su assist di Gargiulo che però sembra proprio aver controllato con una mano. Al Fittipaldi il Francavilla rimonta 2 gol alla Fidelis Andri e chiude in parità. Gli uomini di Favarin passano in vantaggio con un rigore trasformato da Palazzo e raddoppiano con il comodo tapin di Zingaro. Poco dopo Nolè accorcia le distanze, quindi lo stesso attaccante sinnico si ripete nella ripresa per il 2-2 finale. Al Capozza, vittoria di misura del Casarano contro un Nardò che resta ancora fermo al palo. Il gol partita arriva su un calcio piazzato di Morleo al 38esimo del secondo tempo. Il programma della quinta giornata è completato dal pareggio a reti bianche del Guariglia tra Agropoli e Gladiator. Le reti realizzate sono state in totale 15 che hanno fruttato 2 pareggi, 3 vittorie esterne e 3 davanti al pubblico amico. In testa la classifica è abbastanza corta, mentre nelle retrovie Grumentum, Francavilla e soprattutto Nardò già da domenica prossima dovranno iniziare a ridurre il gap da chi li precede.